scusa, sei romano? Dai, vieni, guida. Sei romano? Sei romano, sei lo romano. Lo devi dimostrare. Ancefalitico, te levi. Esatto, esatto. Il gergo nel traffico è importantissimo, sì, per un romano. La parola, il romano che usi più spesso. La parola che uso sempre, o comunque che uso più spesso, è ammazza. Okay. A mo' di sorpresa. Ammazza. Ok, quindi sconcerto, capito? Sì. Ammazza. Che cosa fai tu per Roma? Allora, ti posso dire due cose. La bellezza del centro di Roma è talmente grande che è paragonabile alla bruttezza delle periferie. L'unica cosa possibile nei nostri giorni è cercare di migliorarla, certo. E quindi è un onore operare con la street art nelle periferie romane, mettere la tua arte al servizio di una rivalutazione, con la speranza, tipo, che piaccia. Il tuo posto preferito segreto a Roma è una micro piazzetta che sta su via del Pellegrino, okay. Mia nonna è nata là, è cresciuta là, si chiama Arco degli Acetari. E ogni tanto ci torni? Sì, quando voglio stare rilassato vado lì, mi faccio una sigaretta, le radici, sì, mi fermo lì, mi rilasso e mi sento in pace con me. Allora, il 21 aprile è il compleanno di Roma, lo sai quanti, sì, anni fa? 2771. Fai gli auguri a Roma. Gli auguri a Roma li si fanno non buttando la spazzatura per strada. Esatto, non sei la prima persona. Non che mettere la macchina in doppia fila. Senso civico. Allora, così tu dimostri di essere romano e di amare questa città. Mi va di cantare una canzone che rappresenta, secondo te, Roma? Vecchia Roma. Ok. Per me è la canzone più bella che hanno mai dedicato a Roma. Un po' schizofrenico questo inizio. Il progresso ha fatta grande ma sta città non è più là se si viveva tanti anni fa. Mi ha fatto piacere, di piacere nuovo. Mio.